Facciamo vedere questa cosa che succede qui. Voglio andare proprio sotto la camera, Scusate, sono un godurioso. Questo è. Carciofi, pane, che profumi. È normale che io adesso me la sono giocata, non lo sto facendo stufato, ma soffritto. Vi ricordate? Sotto i 100 gradi è il tepore, non serviva neanche tutto quest'olio. 120, 130, 140 sto soffriggendo. Il carciofo prende la colorazione bionda e trasforma i suoi sapori.